Un piccolo angolo di paradiso. 1:25. Mi portate a casa un momento di felicità. Basta che diciate un cappuccino da portare via. Pensa tutto al barista. Eravamo rimasti mandato di cattura per Renzo Agnese al convento di Pescarenico. Nel giorno stesso in cui Renzo, fuggito da Milano, si rifugia a Bergamo presso il cugino Bortolo, un dispaccio del capitano di giustizia al podestà di Lecco scusate, ordina di arrestare un certo giovane nominato Renzo Tramaglino e di condurlo nelle carceri sotto buona custodia per farne consegna a chi sarà spedito a prenderlo. Perciò il podestà, con gran seguito di sbirri, dopo essersi accertato che il soggetto non era tornato in paese, fa sfondare l'uscio della sua casa ed eseguire un'accurata perquisizione. I paesani naturalmente sono in subbuglio, tutti sanno che Renzo è un bravo giovane. Circola anzi la voce, questa volta infondata, che si tratti di una manovra mossa da quel prepotente di Don Rodrigo per rovinare il suo povero rivale. Possiamo ben immaginare la preoccupazione di padre Cristoforo, che attende invano di ricevere notizie da padre Bonaventura, a cui aveva indirizzato Renzo con una lettera. E non ci sorprende il giubilo di Don Rodrigo. Scusate, sono in piena digestione. Che si vanta dell'accaduto col contattilio e con altri amici come se fosse opera sua. Le notizie dei tumulti milanesi giungono anche all'orecchio della fattoressa del convento di Monza, dove sono ospitate Lucia ed Agnese. Agnese, che cazzo di nome. Le due donne ne vengono casualmente informate e restano in grande pena finché un pesciaiolo di Pescarenico, inviato da padre Cristoforo al convento, le rassicura dicendo loro che Renzo si trova ormai in salvo al di là del confine. Così Lucia è più tranquilla. E continua a sopportare con dolcezza e con cristiana pazienza il comportamento piuttosto bizzarro di Geltrude. Ma siccome il pesciaiolo dopo una seconda visita non si è fatto più vedere, Agnese ritiene opportuno di fare una scappata al paese, fermandosi prima a Pescarenico per parlare con padre Cristoforo. Eccola di buon'ora alla porta del convento. Ci voleva proprio sto raffreddore di merda.
Suonò il campanello. Chi venne ad aprire fu Fra Galdino, quello delle noci. «Oh, la mia donna, che ben t'aveva portata!» «Vengo a cercare padre Cristoforo.» «Padre Cristoforo non c'è.» «Oh, sarà molto a tornare.» «Ma», disse il frate alzando le spalle e ritirandone il cappuccio, la testa rasa. «Dov'è andato?» «A Rimini.» «Ah? A Rimini? Dov'è questo paese?» rispose il frate, trinciando verticalmente l'aria con la mano distesa per significare una gran distanza. «Oh, povera me, ma perché è andato via così all'improvviso?» «Perché ha voluto così il padre provinciale.» «E perché mandarlo via, che faceva tanto bene qui?» «Oh, signore, se i superiori dovessero render conto degli ordini che danno, dove sarebbe l'ubbidienza alla mia donna?» «Sì, ma questa è la mia rovina. Sapete cosa sarà? Sarà che a Rimini avranno avuto bisogno di un buon predicatore. Ce n'abbiamo per tutto, ma alle volte ci vuole quell'uomo fatto apposta. Il padre provinciale di là avrà scritto al padre provinciale di qui se abbiamo un soggetto così e così. E il padre provinciale avrà detto, qui ci vuole il padre Cristoforo, deve essere proprio così, vedete. Oh, poveri noi, quando è partito? Ieri e l'altro. Ecco, se io davo retta alla mia ispirazione di venire via qualche giorno prima. E non si sa quando possa tornare, così a un depresso. La mia donna, lo sa il padre provinciale, se lo sa anche lui. Quando il nostro padre predicatore ha preso il volo, non si può prevedere su che ramo potrà andarsi a posare. Li cercano di qua, li cercano di là, e abbiamo conventi in tutte le 4 parti del mondo. Supponete che a Rimini il padre Cristoforo faccia un gran fracasso col suo quaresimale, perché non predica sempre a braccio, come faceva qui, per i pescatori e i contadini, per i pulpiti delle città, ha le sue belle prediche scritte e fior di roba. Si sparge la voce da quelle parti di questo gran predicatore e lo possono cercare da che so io, e allora bisogna mandarlo, perché noi viviamo della carità di tutto il mondo ed è giusto che serviamo tutto il mondo. «Oh, signore, signore!» esclamò di nuovo Agnese, quasi piangendo. «Come devo fare senza quell'uomo? Era quello che ci faceva da padre, per noi è una rovina.» «Sentite, buona donna, il padre Cristoforo era veramente un uomo, ma ce ne abbiamo degli altri, sapete, pieni di carità e di talento e che sanno trattare ugualmente coi signori e con i poveri. Volete il padre Atanasio, volete il padre Girolamo, volete il padre Zaccaria. È un uomo di vaglia, vedete, il padre Zaccaria, e non è stato a badare come fanno certi ignoranti, che sia così mingherlino, con una vocina fessa e una barbetta misera. Non dico per predicare, perché ognuno ha i suoi doni, ma per dar pareri è un uomo, sapete.» «Oh, per carità!» esclamò Agnese con quel misto di gratitudine e di impazienza che si prova un'esibizione in cui si trova più la buona volontà altrui che la propria convenienza. «Cosa mi importa a me che uomo sia o non sia un altro, quando quel pover'uomo che non c'è più era quello che sapeva le nostre cose e aveva preparato tutto per aiutarci. Allora bisogna aver pazienza.» «Questo lo so», rispose Agnese, «scusate dell'incomodo.» «Di che cosa, la mia donna? Mi dispiace per voi. E se vi risolvete di cercare qualcheduno dei nostri padri, il convento è qui che non si muove. E mi lascerò poi vedere presto per la cerca dell'olio.» «State bene», disse Agnese, e si incamminò verso il suo paesetto, desolata, confusa, sconcertata, come il povero cieco che avesse perduto il suo bastone.